Nella notte entreremo a rubare un ramo fiorito. Passeremo il muro. Nelle tenebre del giardino altrui due ombre nell'ombra. Ancora non se n'è andato l'inverno e il melo appare trasformato d'improvviso in cascata di stelle odorose. Nella notte entreremo fino al suo tremolo firmamento e le tue piccole mani e le mie ruberanno le stelle. E cautamente nella nostra casa nella notte e nell'ombra entrerà con i tuoi passi il silenzioso passo del profumo e con i piedi stellati, il corpo chiaro della primavera.